sembra ieri che camminavamo insieme per la prima volta ma in realtà non è così in tutto questo tempo è sempre trovato un modo per regalarmi un sorriso in più un momento per fare qualcosa per me prima di conoscerti mi ero dimenticato cosa volesse veramente dire essere felici perché solo adesso mi rendo conto che senza di te non riesco più ad esserlo sono innamorato di te come otto anni fa per i biglietti che mi lasci sul cuscino prima di andare al lavoro o anche per tutti i piccoli gesti che ci facciamo l'uno all'altro tu sei la persona che riesce a tirare fuori il meglio di me e che ha fatto diventare il momento di tornare a casa il più bello di tutta la giornata non so cosa ci riserverà il futuro ma ricordati che io per te ci sarò sempre io e te andiamo a velocità diverse io ho piedi che mi fermo ad annusare ogni singolo fiore io e te andiamo a velocità diverse io ho piedi che mi fermo ad annusare ogni singolo fiore dunque mi sfrecci accanto su un qualsiasi mezzo a due ruote ma il bello è proprio questo a tratti tu scendi e cammini accanto a me a tratti io salgo in cella e proseguiamo a abbracciarli e così va avanti la nostra vita alla fine poi la meta è la stessa chi arriva a casa per primo aspetta l'altro e in fondo è proprio questa la vita che voglio tornare sempre da te mi chiedi spesso ma ancora non ti sei stufata di me? ecco da oggi non dovrai chiederlo più perché ti prometto che proverò ogni giorno a dimostrarti che cosa siamo insieme e quanto vali tu per me e per fare questo ti metterò almeno tutta la vita e per fare questo ti metto grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.